Nel bene. Ci sono felicità invisibili, le puoi vedere con il cuore. Ci sono ricordi indelebili, li puoi ascoltare in un'emozione. Ci sono giornate fragili, le puoi guarire con l'amore. Ci sono risate indimenticabili, le puoi assaggiare in un fregore. Nel bene prende forma un fiore, il bene si specchia nel sole. Nel bene si abbracciano le persone. Ci sono mondi tanto divisi, li puoi vedere anche dentro te. Ci sono bimbi con mille sorrisi, li puoi stringere forte a te. Ci sono anime nascoste da questi visi, domandano un perché. Ci sono canzoni d'amore, si lasciano cullare dalle stelle. Ci sono canzoni con un sapore, si lasciano assaggiare dalle carezze sulla pelle. Ci sono canzoni con un odore, si lasciano anusare dal dolore. Ci sono momenti che durano così a lungo, ti lasciano immobile e tutto gira intorno. Ci sono ricordi che ti accompagnano nel futuro, ti riportano indietro e lasciano un sorriso. Ci sono carezze mai date, di tenerezze a lungo desiderate. Nel bene prende forma un fiore, il bene si specchia nel sole. Nel bene si abbracciano le persone.